Cosa? Un minivan? Ehi, Mac, sei nella forza lenta e sentami qui che stai trasportando. Solo un breve sonnellino, ragazzo. Il vecchio Mac ha bisogno di riposo. Assolutamente no. Viaggeremo tutta la notte finché non arriveremo in California. Eravamo d'accordo. Tutta la notte? Forse ti sei scordato che il regolamento dei trasporti dice... Andiamo, Mac. Devo arrivare prima di Cic e lavorarmi quelli della data. Quanti camion che dormono. Ehi, ragazzo, non so mica se ce la faccio. Ho sì che ce la fai, Mac. Senti, ti aiuto io. Resterò sveglio con te. Tutta la notte? Tutta la notte. Tutta la notte. Ehi, io, DJ! Che c'è? Mi sa tanto che l'amico qui è semisvenuto! Ci penso io! Mi piace, eh? Che bella musica! Yo, Wingo! Si cambia corsia, bello! E lo rispedisco! Ups, mancato! Te ne vai in vacanza! Oh no! Sto tron! E molla un altro! Non bisognerebbe guidare se si ha sonno! Mac! Mac! Mac Ehi, Mac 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 Mac, aspettami Mac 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 Aspetta Mac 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 Non sono, Mac Sono un Peterbilt per la miseria Accendi i fari, pezzo di imbranato